Welcome everybody, un buongiorno a tutti, questa è Te la ridò io l'America, il sottoscritto che vi parla è Matteo De Sio, sempre qui come ogni settimana su Radio Libertà per darvi una rassegna stampa ragionata su quello che è successo nell'ultima settimana direttamente dal paese a stelle e strisce per cercare di capirci qualcosa in più. Cominciamo subito questa scoppiettante settimana perché domani, tra l'altro, dopo ve ne parlerò meglio, sarà importantissima la giornata di domani perché vi sarà il secondo dibattito tra i due principali candidati, tra i due candidati ormai praticamente, perché JFK Jr., scusate, Robert Kennedy Jr. si è purtroppo o per fortuna, dipende un po' dai se farà vincere i repubblicani, si è ritirato dalla corsa presidenziale. Quindi domani vi sarà il secondo dibattito presidenziale, il primo fece dimettere dalla corsa alla Casa Bianca Joe Biden, con tantissime critiche da parte soprattutto dei suoi democratici. Il secondo domani, 10 settembre, su ABC News. Dopo, successivamente, vi leggerò pure le regole di questo duello, quasi possiamo chiamarlo, elettorale, tra Kamala Harris, l'attuale vicepresidente, e Donald Trump, l'attuale anche candidato alle presidenziali per il Partito Repubblicano. Cominciamo invece con una notizia curiosa, ovvero Linda Sun, che è stata un ex aiutante del governatore dello stato di New York, è stata accusata di essere un agente sotto copertura per lo stato cinese. La 41enne, naturalizzata americana ed è nata in Cina, si pensa che nonostante i suoi lavori governativi, nel 2020 è stata accusata dall'FBI inizialmente come possibile spia sotto copertura, double agent, possiamo dire così in inglese, per il governo cinese. E adesso è stata ascoltata anche in tribunale. Vedremo in futuro che cosa succederà, anche perché molto importante questo, soprattutto con quello che è successo anche durante la presidenza Biden. Vi ricorderete i palloncini, la mongolfiera fantasma che ha sorvolato per anni il cielo dello Stato americano senza controllo, senza che gli agenti segreti ne sapessero nulla, senza che i servizi segreti ne sapessero nulla, quindi soprattutto anche per, come abbiamo documentato più volte, per quanto riguarda la politica estera americana, soprattutto per il bullismo, tra virgolette, cinese per quanto riguarda la politica internazionale. Intanto i due candidati si preparano al dibattito, addirittura CNN deve fare giustamente un pezzo a favore di Kamala Harris dicendo che Kamala proverà un approccio più informale per il dibattito presidenziale, quindi giustamente ci aspetteremo una Kamala Harris che sarà sorridente come in tutte le sue apparizioni apposta per dipingersi veramente felice, anche perché, ripetiamo, è lei l'attuale vicepresidente, quindi se non fosse felice vi sarebbe un problema grave. Invece Donald sarà probabilmente accusato di essere un personaggio triste e cupo, perché non felice della possibile recessione che potrebbe avvenire, come dirà anche CNN in un altro pezzo che vi farò presente sempre in questa rubrica, una possibile recensione che arriverà, secondo alcuni analisti, dopo, non si sa per quale motivo, però dopo le elezioni. Intanto, entrambi i contendenti elettorali stanno anche lottando per quanto riguarda l'appoggio sia delle due comunità, quindi sia della comunità afroamericana sia della comunità latina, che sono le due comunità, diciamo, le due etnie, minoranze più comuni negli Stati Uniti addirittura. Perché vi parlo tanto di queste due minoranze? Perché ad esempio i latini sono il 19% della popolazione totale degli statunitensi, quindi
parliamo di etnie importantissime, molto presenti soprattutto nei singoli stati, quindi potrebbero far vincere singolarmente uno dei due candidati, ad esempio in California, dove vi è un governatore democratico, ma come vedremo un governatore democratico che sembra quasi repubblicano. Quindi i due contendenti abbiamo visto più volte anche Trump addirittura offrire nei fast food cibo ai vari possibili elettori nei vari suoi rally elettorali, quindi è importantissimo cercare di prendere più consenso possibile anche fra le varie etnie. Infatti, la notizia, questa importante direi, di Fox News, anche se Fox News addirittura parla di un Trump che fa molto meglio o fa meglio di Harris sulla comunità latina, quando in realtà soprattutto su due temi, l'immigrazione e l'economia. Potrebbero essere i due temi più importanti, diciamo, anche per gli ascoltatori alla radio, mentre per quanto riguarda altri temi, altre tematiche, come ad esempio socialmente, preferiscono Kamala Harris anche per quanto riguarda l'assicurazione sanitaria, per quanto riguarda l'assistenza medica. Quindi bisogna vedere con quale portafoglio voteranno, se preferiranno avere una, una migliore condizione economica in generale o se punteranno all'assicurazione sanitaria, che negli Stati Uniti, ricordiamo, comunque è molto molto costosa. E quello che sta avvenendo, un'altra questione che per noi europei è veramente fuori dal mondo, ma quello che sta avvenendo di molto importante è quello che riguarda il students loan, che sarebbe il debito che il 99% degli universitari americani è costretto a stringere, ad avere come accordo con la banca per potersi pagare la retta di decine di migliaia di dollari. Uno students loan che Biden addirittura voleva far pagare direttamente dal governo federale, e verrebbe fuori negli ultimi calcoli una cifra monster fuori dal mondo, cioè 149 miliardi di dollari per poter pagare lo students loan dell'attuale generazione, tra l'altro, quindi tutti quelli che l'hanno fatto in passato si troverebbero, tra virgolette, fregati. Ma il problema più grande non è tanto il pagare lo students loan, soprattutto perché negli Stati Uniti, quando fai l'università, giustamente con quello che costa, solitamente hai lavori più remunerativi, ma il problema più grande è che non ci sono lavori, e giustamente, come sottolinea CNN, stanno mancando le assunzioni in questo periodo storico, ma come dice CNN in questo pezzo, che secondo me anche questo è pro Biden o comunque pro amministrazione democratica, gli imprenditori vorrebbero assumere, solo non vorrebbero assumere ora, che vuol dire tutto e vuol dire niente ovviamente, sempre perché si parla di questa fantasiosa, fantomatica recessione. Non si sa perché nel caso venisse eletto Donald Trump e quindi con un cambiamento delle politiche attuali economiche statunitensi si arriverebbe immediatamente a una recessione alla fine dell'anno. Vedremo. Intanto CNN appunto nel pezzo poi descrive come le assunzioni stiano calando e vi sia una difficoltà anche nell'assumere in questo momento, soprattutto per quanto riguarda i tassi di interesse, che sono ancora elevati e che la Federal Reserve non ha ancora tagliato. Taglierà verso fine anno. Ma non è solo questo. CNN addirittura parla di quanto vi sia un momentum, quasi una mistica, un'inerzia che il mercato del lavoro non ha ancora sfruttato, ma che sta tenendo da parte. Non spiega il pezzo perché vi sia questo addirittura questo momentum, questa inerzia che deve ancora mettersi in moto, però ci spiegano che qualcosa sta avvenendo, non si sa cosa, un altro pezzo quindi che possiamo dire pro-democratico,
Benissimo, quindi purtroppo un'altra notizia invece, questa triste, però si collegherà con una dichiarazione forte di Donald Trump, quindi ve la devo per forza, ve la devo per forza descrivere. Purtroppo è avvenuto uno school shooting in Georgia, in un liceo, e hanno perso la vita 2 ragazzi e purtroppo anche 2 insegnanti di matematica. I ragazzini erano entrambi di 14 anni, anche l'autore dello school shooting era un compagno di classe di questi 2 ragazzi, anche lui di 14, e i 2 insegnanti erano uno di 39 e l'altro di 40 anni. Purtroppo, quindi parliamo di un ennesimo caso di school shooting, e devo dire una cosa, purtroppo non si capisce quale sia la causa non scatenante, ma anche quelle profonde, anche quelle più nascoste, che fanno pensare a un ragazzino che avrebbe ancora tutta la vita davanti, di andare a scuola e sparare sui propri insegnanti e sui propri compagni di classe. Diciamo che entrambi i 2 schieramenti politici, secondo me stanno più pensando a un cerotto, che è più o meno importante da mettere sulla toppa, addirittura uno schieramento come i democratici che parlano di togliere tutte le armi, ehm, cercando anche di ridurre la possibilità di ottenere il porto d'armi. L'altro schieramento, quello repubblicano, che è più vicino alla tradizione americana, parlano di mettere personalità per quanto riguarda la sicurezza privata all'interno delle scuole, o armare gli insegnanti. Sarebbero una toppa più o meno grande, nel senso che aiuterebbe nella difesa, ma il grave problema è, ripetiamo, il perché un ragazzo decida di mettere fine alle vite di tante persone, perché possono essere anche più sanguinosi di 4 morti. Sembra assurdo da dire, ma è così. La madre, tra l'altro, del ragazzo avrebbe chiamato la scuola per avvertire del pericolo, perché allertata dall'SMS, da questo messaggio del proprio figlio, un messaggio in cui addirittura il figlio scriveva: "Mi scuso con te mamma per quello che sta per avvenire". Quindi la madre probabilmente aveva capito, una madre che sarà accusata, come anche il padre, di omicidio involontario, come stiamo vedendo anche più volte in questa rubrica. Gli shooter e i propri genitori, perché molte volte purtroppo son proprio dei ragazzi minorenni, anche i genitori sono perseguibili in questo momento dalla legge. Vedremo cosa accadrà, perché per ora sono accusati. Vedremo se poi i giudici saranno d'accordo con i procuratori oppure no. Ma Trump ha parlato di questa vicenda veramente, veramente, veramente triste, una vicenda che ogni volta purtroppo sconvolge il popolo americano, senza che però si trovi una risposta. Speriamo che sia Trump o purtroppo, tra virgolette, nel caso vincesse Kamala Harris, si trovi una soluzione piena e non una toppa. Trump ha dichiarato nella sua intervista a Fox News di voler curare questa malattia che sta attorcigliando, che sta avvolgendo il mondo. Parla proprio di un mondo che è malato e che è arrabbiato e che sta facendo scoppiare anche tutte queste guerre, avvenute anche per colpa dell'incompetenza. Quindi un Trump che manda un messaggio, possiamo dire, pacifico, quasi amorevole, quindi un Trump che sembra anche aver cambiato registro per quanto riguarda gli avvenimenti mondani, per fortuna.
Quindi un Trump che parla anche di siamo anche speranzosi di poter fare bene per le elezioni, perché secondo me faremo anche un ottimo lavoro. Quindi un Trump veramente, giustamente anche sicuro di poter vincere, è un Trump che finalmente manda anche un messaggio, diciamo, positivo al mondo. Un Trump, tra l'altro che vede anche il rinvio della propria sentenza, quella che avvenne, vi ricorderete, quella dei 34 capi di accusa in passato, no? Che avvenne in passato a Manhattan, nel processo, come viene chiamato, di Manhattan. Il giudice ha deciso di rinviare ulteriormente la sentenza. Sarebbe dovuta essere inizialmente l'11 luglio, successivamente poi è stata rinviata al 18 settembre, ma vorrà ancora rinviarla a dopo le elezioni, quindi un giudice che si deve ancora pronunciare, perché le 34 accuse che sono state poi dichiarate, sono state accertate per Donald Trump, in realtà non sono state accertate dal giudice, ma dalla giuria. Solitamente il giudice segue quello che riporta poi la giuria, ma vedremo, magari vi è un precedente. Siamo speranzosi anche su questo, perché il processo, come poi si è visto, era basato su aria fritta, secondo me. Intanto la famiglia di Tim Walz, che è il running mate, il possibile vicepresidente di Kamala Harris, si vede fotografata con magliette contro contro la propria possibile elezione, con magliette in cui parlano proprio di Nebraska Walz for Trump, quindi magliette in cui incitano lo Stato del Nebraska a votare per Donald Trump. Quindi tante famiglie che hanno, tanti membri della famiglia che hanno parlato con Fox News parlano di essere distanti politicamente e non da Walz, e che in realtà non l'abbiano poi mai incontrato, o che abbiano parlato veramente con rarità al possibile vicepresidente democratico, e addirittura la famiglia parla proprio di supportare Trump perché è in aiuto dei propri valori. Anche incredibile, perché anche Trump ha dichiarato poi su Truth Social, che sarebbe il social in cui ormai è più attivo Trump, il proprio social, Trump parla proprio di un incontro con Jeff Walz, che è il fratello maggiore del running mate di Kamala Harris. Tra l'altro, Walz, diciamo, quello famoso, il running mate, è anche il governatore del Minnesota. Un fratello che ha parlato proprio di essere al 100% contro l'ideologia politica del governatore. Pazzesco, se ci pensiamo, ma questa è anche la politica americana. Intanto il processo per le tasse, per le tasse, che coinvolge il figlio del presidente Hunter Biden, quindi il figlio del presidente Joe Biden, sta per iniziare a Los Angeles nella Corte federale, quindi è un crimine grave, addirittura si parla proprio di 1,4 milioni di dollari che non sono stati pagati, quando poi in realtà Hunter Biden spendeva i soldi in droga, in escort e in oggetti di lusso, quindi che può essere qualunque cosa, possono essere macchine, come possono essere orologi costosi. Hunter Biden ovviamente si è dichiarato innocente e vedremo come andrà il processo. Quindi un processo veramente importante.
che coinvolge il figlio dell'attuale presidente. Tra l'altro, il figlio dell'attuale presidente che ha parlato di un Trump che non doveva essere eletto perché un felon, perché è un criminale. Quindi vedremo se in futuro avrà la stessa opinione per il figliolo. Intanto il presidente Joe Biden si trova un'altra legge, per fortuna secondo me, bloccata dal giudice federale, ovvero una legge che permetteva a immigrati irregolari di avere la cittadinanza o di avere comunque un'autostrada aperta per la cittadinanza americana nel caso sposassero cittadini americani. Quindi immaginatevi anche il mercato, il mercato veramente di singoli americani, uomini e donne ovviamente, che possono vendere il proprio status di sposati per poter poi far ottenere a qualcuno di criminale, probabilmente pure, la cittadinanza americana. Ma un'altra legge che voglio assolutamente parlare con voi, che è stata bloccata come dicevo anche in apertura, dal governatore democratico della California, quella che avrebbe permesso a immigrati irregolari, qua Reuters li chiama undocumented, che in realtà vuol dire irregolari, una legge che avrebbe permesso a questi immigrati irregolari di accedere ai fondi statali per poter comprare una casa. Quindi immaginatevi in California, Los Angeles, con la città purtroppo dei senza tetto, cittadini americani, e poi poco più in là la casa di qualche immigrato irregolare che è stata comprata anche con le tasse degli altri cittadini regolari, con il sudore dei cittadini regolari che vive di fianco, quindi purtroppo alla Bidonville, che vi è in mezzo a Los Angeles. Come ragione, il governatore democratico ha dichiarato che i fondi in realtà non sono così elevati per poter aumentare, per poter migliorare, come ha parlato proprio il governatore Newsom, il programma che è della California Housing Finance Agency, quindi una scusa, tra virgolette, che però per fortuna l'importante è che abbia bloccato una legge che possiamo dire ridicola, che possiamo anche chiamare addirittura distopica. Quindi un'altra importante invece notizia è stata quella dell'House of Representatives dei repubblicani, quindi la Casa dei rappresentanti repubblicani, che finalmente ha fatto uscire un loro report contro quello che ha fatto l'amministrazione di Joe Biden per quanto riguarda il ritiro delle truppe dall'Afghanistan ad agosto 2021. Hanno parlato in questo report di decisioni ovviamente fallimentari, come quella di evacuare i non combattenti troppo tardi. Solo il 16 agosto è stato ordinato di farli evacuare, quindi veramente ad agosto è inoltrato, e questo poi ha portato anche alla non evacuazione di decine di migliaia di collaboratori che sono rimasti all'interno dello Stato afghano, allo Stato dei talebani. Ricorderete poi le foto veramente tristissime da film di persone che cercavano di aggrapparsi agli aerei che stavano lasciando gli aeroporti dell'Afghanistan. Quindi parliamo proprio di una gestione totalmente fallimentare e secondo me se l'avesse fatta Donald Trump sarebbe veramente sulla bocca di tutti ancora oggi, giustamente perché è una notizia che, a prescindere dall'amministrazione, in questo caso è toccato all'amministrazione Biden, che abbiamo visto più volte scarso per quanto riguarda la politica estera, ha fatto il disastro, possiamo dire volgarmente,
in questa maniera. Intanto i senatori e i rappresentanti del Partito Repubblicano sono molto preoccupati anche per quanto riguarda i droni cinesi che stanno sorvolando l'agricoltura americana, l'agricoltura e le fattorie americane. Quindi parliamo di questi droni che sono costruiti in Cina, che sono usati a scopo agricolo, ma che appunto sono utilizzati all'interno delle fattorie americane. Bisognerà quindi controllare che questi droni stiano facendo il loro lavoro e non stiano passando anche questi informazioni al governo cinese. Intanto vi leggo in chiusura le regole del dibattito presidenziale. Non potranno i candidati parlare con il proprio staff, a entrambi i candidati sarà dato loro un pezzo, una risma di carta, una penna e una bottiglietta d'acqua. Il dibattito durerà 90 minuti con 2 pause pubblicitarie. Il dibattito presidenziale sarà poi trasmesso su ABC, quindi una importantissima televisione americana, tendente a sinistra, però credo che come con CNN, per quanto riguarda proprio il dibattito, non le notizie successive, probabilmente saranno imparziali. Quello che poi non è successo con Kamala Harris, che non si è mai presentata al dibattito che avrebbe voluto invece Donald Trump in una televisione più, tra virgolette, amica come Fox News. Altre notizie, ultimissima notizia in chiusura, Trump intanto ha parlato del suo piano economico, vorrà indire una commissione con all'interno il proprio ormai amico Elon Musk per cercare di tagliare sia le corporate tax, quindi le tasse per le multinazionali, soprattutto nel caso investano, soprattutto nel caso producano all'interno dello Stato americano. Vorrà anche aumentare la possibilità di far costruire nuove case, perché anche questo è uno dei tanti motivi per cui il mercato immobiliare negli Stati Uniti è in difficoltà con il presidente Joe Biden, un Donald Trump che ha parlato anche della possibilità finalmente di poter forse anche riuscire a ridurre la composizione del governo, perché secondo lui è troppo costoso lo Stato, diciamo la macchina federale americana, e grazie anche all'aiuto di Elon Musk ed altre persone influenti per quanto riguarda l'economia, con geni del genere, dice Trump, si potrà finalmente trovare una soluzione con una commissione di governo efficiente e ogni volta le performance, quindi i report, saranno poi ascoltati da tutto il resto dell'amministrazione. Quindi finalmente qualcosa si muove anche su questo versante. E con quest'ultima notizia io vi saluto, grazie per l'attenzione, sarò sempre qui su Radio Libertà anche il prossimo lunedì dalle 10 alle 10:30 con un sommario sul dibattito presidenziale. Grazie ancora per l'ascolto.